Uniti nella morte e nella solidarietà, Marco, Paolo, Niccolò e Giuseppe sono caduti aiutandosi. Monsignor De Franceschi, vescovo di Adria e Rovigo, nell'omelia del funerale dei 3 colleghi polesani fa un solo ma significativo accenno sociale sulla vicenda e ricorda la generosità e l'altruismo delle 3 vittime. E dobbiamo chiarire di più le modalità di lavoro nelle nostre aziende. La prudenza non ha mai finita. Noi facciamo crescere la vita quando sappiamo spenderla per gli altri, come sono stati solidari loro tra di loro. Prima della benedizione dei feretri è Carlo Bellato, il papà di Niccolò, a ricordare così suo figlio. È buono, leale, sincero ed onesto, parola diventata rara in questi tempi, altruista, altra parola in disuso. Grazie Signore per avercelo donato per 28 anni. Sono sicuro che adesso è di completo. Mentre Filippo e Andrea, amici fin dall'infanzia di Niccolò Bellato, ricordano il bene che si sono sempre voluti reciprocamente, la scuola, le serate a ridere, scherzare e da adolescenti a farsi quelle splendide domande senza risposta, tipo perché nel mondo non c'è abbastanza amore. Katia, la moglie di Marco Berti, affida a un'amica la lettura di una lettera per suo marito, una storia comune, felice fino a lunedì scorso, il ballo, il fidanzamento, le bomboniere, il matrimonio, la nascita di Luca 5 anni fa, gli amici. A nome di tutti gli amici di Marco, grazie per le serate stupende che abbiamo passato a casa tua. Grazie Marco. A pochi chilometri da Adria, Liettoli di Campolongo Maggiore, nel veneziano, tutt'altro clima al funerale di Giuseppe Baldan. Nell'omelia il parroco Don Renato Galiazzo si scaglia contro i politici che si disinteressano dei lavoratori. Che vergogna! Questi sono quelli che hanno bevuto il sangue di questi nostri ragazzi. Meglio sarebbe per loro che si mettessero una macina al collo e si gettassero nel mare del più profondo che c'è. Quando poi vengono pescati con le mani nel sacco e subito si dichiarano incompatibili col sistema carcerario. Poveretti. Chi è debole di cuore, chi si rompe una gamba potando delle rose,